Cacca si prende con l'attacco di Serkan, Cacca si accentra, Cacca straordinario, Cacca putosat, Cacca in aria, Cacca, Cacca porta in tiro, rete, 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 che gol, Cacca esplode San Siro. Questo non serve di assagionare se dico che è un gol alla Maradona, ha fatto tutto da solo, grande abbrottine. Grazie a tutti.